8, 7, 6, 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 3, 2, 1, vai, 100, sinistra 2, larga lunga gira, 100, alla zebra destra 3, 2 tempi, destra 3, 2 tempi, 50, 8, destra 4, più, in sinistra 5, 100, al cartello destra 4, in sinistra 4, in destra 4, in sinistra 4 più, in sinistra 4 più, subito destra 3, destra 3, in sinistra 4 più lunga, in sinistra 4 più lunga, in destra 4 scivola, scivola occhio, in sinistra 3 più lunga, più lunga, 50, a re, in destra 4 vai, 50, sinistra 4, 200, al cartello, al cartello accenno sinistro, in accenno destro, subito sinistra 2, larga gira, 2, larga gira, in destra 5 lunga, 2 tempi, destra 5 lunga, 2 tempi, 2 tempi, 30, destra 5, sacrifica subito, sinistra 4, in sinistra 4, 100, a re, in destra 3 chiude, chiude, subito, sinistra 2, larga gira, destra, larga gira, 100, destra 2, larga gira, 2 larga gira, in sinistra 2 più, 100, alla zebra destra 2, gira, in sinistra 4, in sinistra 4, occhio, destra 5, destra 5, sinistra 5, subito destra 4, più vai, 100, sinistra 2, larga gira, 2 larga gira, 50, sinistra 6, in destra 2 più, più, gira, più, più, gira, 100, alla casa sinistra 2, larga gira, 2, larga gira, destra 5, sinistra 5, destra 6, sinistra 5, subito destra 2, larga gira, 100, sinistra 5, 100, alla zebra sinistra 2, più, larga gira, 100, alla zebra destra 2, gira, 100, alla casa sinistra 5, in destra 5, sinistra 5, in destra 5, subito sinistra 3, chiude al palo, chiude al palo, e subito destra 1, chiude al palo, e subito destra 1, destra 1, 100, al cartello destra 2, 100, sinistra 1, stressa l'uscita, stressa l'uscita, 50, destra 2, 100, destro 2, 100, basso dritto, destra 5, 50, destra 5, 50, la rete ritarda, sinistra 3, abbe, scivola, sconnessa, sconnessa, scivola, 100, attenzione al cancello destra 3, più complesso, subito sinistra 5, più, 100, accenno sinistro, all'albero destra 4, lungo, destra 4, lungo all'albero, in sinistra 5, lungo lungo, lungo lungo sinistra, subito destra 2, subito destra 2, 50, accenno sinistro, subito destra 1, in sinistra 3, più vai, destra 1, in sinistra 3, più vai, in sinistra 3, più vai, 100, sconnessi, all'albero destra 4, meno lunga, destra 4, meno lunga, destra 4, meno lunga, in sinistra, al cartello destra 5, sporca, in sinistra 5, diventa 3 alla casa, diventa 3 alla casa, sconnetta, 100, destra 5, meno, stai largo, stai largo, stai largo, stai largo, eh, 100, stai sinistro per destra 4, più a cartello, destra 4, più a cartello, 100, al cartello destra 5, sporca, occhio, 100, sconnetta, al paletto destra 4, più, in accenno sinistro, all'albero, diventa 4, diventa 4, in destra 5, sporca, sconnetta, subito, sinistra 4, più lunga, 50, al cartello destra 3, gira, destra 3, gira, no taglia, in sinistra 3, due tempi, due tempi, no taglia, 50, accenno sinistro, accenno sinistro, destra 3, no taglia, in subito, sinistra 4, no taglia, sinistra 4, no taglia, 100, sinistra 4, diventa 3, meno lunga, cira, destra 3, meno lunga, cira, 100, destra 1, fine, destra 1, fine, eh, l'ho visto.